이렇게 넣어주고. 목적지に到着しました。お疲れ様。우와.
Vedi, adesso tocchi base mia.可以找的小一点，不用开很多那些杂东西，我感觉高一点，对吧？Що більше така結構予想外。100m先、左方向です。いいね。
ね。およそ200メートル先、右方向です。右方向です。Qua è bella, mamma la foto, fammela qua. Andiamo su. Tanto è lo stesso.
你孤独。Facendo le storie.